Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale Le ricette di Franci74. Oggi vorrei preparare insieme a voi i guefus sardi. I guefus sardi sono dei piccoli dolci tipici della mia terra, della Sardegna, che fanno parte della piccola pasticceria. Venivano preparati solitamente per le feste. Per ogni tipo di festa c'era il dolcetto. Sono molto carini perché sono delle piccole caramelle che vengono confezionate con della carta colorata, solitamente dell'avelina. Oggi vedremo una piccola variante un po' più moderna. Ma adesso bando alle ciance, vediamo gli ingredienti. Gli ingredienti sono 300 g di mandorle tritate, 150 g di zucchero semolato, la scorza di un limone, mezza fiala di aroma di limone, mezzo bicchiere d'acqua, acqua fior d'aranci, liquore maraschino, delle carte colorate e circa 300 g di zucchero semolato. I guefus sono dei dolci molto buoni e soprattutto popolari, hanno pochissimi ingredienti popolari perché in antichità in Sardegna le poche materie prime che si avevano a disposizione erano le mandorle, lo zucchero e gli agrumi, come per esempio ovviamente il limone. Quindi l'ingrediente però principale di questa preparazione è la mandorla. Ci tengo a precisare che io uso solo mandorle sarde perché mi piacciono solo quelle. In questa ricetta le mandorle sono tritate come vi avevo fatto vedere nella ricetta degli amaretti. Se ve lo siete persi il video potete cliccare nella scheda che vedete qua. Allora, ritornando a noi, quindi partiamo già con 300 g di mandorle già tritate. Cosa dobbiamo fare ora? Dobbiamo grattugiare la scorza del limone. Che ovviamente è un limone sardo e biologico perché proviene dalla mia pianta. Io non uso nessun tipo di medicinale. Grattugiato il limone, siamo pronti per andare ai fornelli. Prendiamo un pentolino di queste dimensioni, versiamoci dentro lo zucchero, 150 g di zucchero, poi il mezzo bicchiere d'acqua e poi accendiamo il fuoco. Dobbiamo far diventare l'acqua e lo zucchero dello sciroppo, quindi dobbiamo far scaldare sulla fiamma fino a che non si raddenzerà. Sempre mescolando naturalmente. Ci vorranno circa 10 minuti. Allora, lo sciroppo è praticamente pronto, è diventato denso e sollevando il cucchiaio, vedete, forma una sorta di filo, quindi è pronto. Adesso mettiamo la scorza del limone, amalgamiamo bene, è un profumo stupendo, poi aggiungiamo il maraschino, 1, 2, 3 cucchiai, amalgamiamo ancora, ok, aggiungiamo anche 2 cucchiai di acqua fior d'arancio. A questo punto aggiungiamo anche le mandorle. Continuiamo a mescolare. Dobbiamo amalgamare bene tutto il composto per qualche minuto. Non dimentichiamoci anche di mezza fiala di aroma di limone. Questo è un aiutino.
Arrivati quindi a questa consistenza, quando l'impasto ci risulta proprio asciutto e si stacca bene dal pentolino, l'impasto è pronto, possiamo spegnere. Una volta che ho spento il fuoco, ho trasferito il nostro impasto dei guefus in questa ciotola e l'ho lasciata leggermente raffreddare, ma l'impasto è ancora caldo. Non voglio che si sfreddi completamente perché poi tende a solidificarsi. Quindi abbiamo pazienza, magari se è anche un pochino caldino, ci inumidiamo le mani con un po' di acqua a fior d'arancia e facciamo le nostre palline. La cosa che adoro di più di questa ricetta sono i profumi. Soprattutto il profumo del limone, dell'acqua fior d'arancio mi ricordano proprio le feste, quindi questa è una cosa veramente bellissima. Si deve provare a farla per godere di queste piccole cose. Quindi adesso passiamo a fare le nostre palline. Come vedete, non dimentichiamoci che qui c'è lo zucchero che abbiamo visto prima, che ci servirà una volta fatte le palline per rotolarci dentro appunto le palline e metterci appunto lo zucchero con l'acqua a fior d'arancio, in modo tale che l'impasto non si appiccichi, e comunque nel frattempo profumiamo anche le palline. Facciamo delle palline grandi tipo una noce, come una noce. E le mettiamo nello zucchero e le posizioniamo in un vassoio per asciugare un po'. Se necessario ripetiamo l'operazione di bagnarci le mani con l'acqua a fior d'arancio. Ecco, qui ho terminato di fare tutte le mie palline, i miei guefus. Con queste dosi io ho potuto fare ben 43 palline, quindi usciranno 43 guefus. Allora, quello che dobbiamo fare adesso, dobbiamo lasciarli raffreddare completamente e anche un po' asciugare, quindi l'ideale sarebbe lasciarli almeno 2 orette per poter raffreddare e asciugare completamente. E poi nel frattempo noi possiamo fare un piccolo lavoretto. Allora, solitamente i guefus vengono incartati con della velina colorata. Ovviamente lì possiamo svizzere la nostra fantasia e usare tutti i colori che ci piacciono. Oggi però io ho scelto una carta un po' diversa. Vedete questo tipo di carta che potete trovare in qualsiasi negozio dove appunto si vende articoli per i dolci. È molto carina, abbastanza moderna. Io comunque ci tengo non solo a incartare i guefus, ma anche a fare i piccoli taglietti nella carta, così come si faceva appunto anticamente, come si fa appunto per i guefus, perché una volta che si posiziona la piccola pallina sulla carta si arrotola come una caramella. E poi ci saranno queste frangettine molto molto carine, quindi aspettando che i nostri guefus si raffreddino e si asciughino un pochino, io mi occuperò di fare le frangine. I nostri guefus sono ormai freddi e asciutti, quindi io nel frattempo, vedete, ho fatto le frange a tutte le carte. Adesso non ci resta che prendere i guefus, posizionarli nella carta e fare le caramelle. Ed ecco qua il primo, lo posizioniamo nel vassoio. Continuiamo così per tutti quanti. Ho incartato tutti i guefus ed ecco qui, sono bellissimi, un'esplosione di colore, sono anche buoni, li ho assaggiati prima. Vi voglio far vedere come risultano una volta aperti.
Eccoli qua. Apriamo proprio, ecco. Devono avere proprio questa consistenza, non devono essere né troppo molli e neanche troppo duri. Facciamo di nuovo la prova assaggio, che dite? Allora, si sente la mandorla e tutti i profumi come il maraschino, e poi dopo si sente anche l'acquafiore d'arancio e l'aroma anche del limone. È veramente buonissimo. Una volta che io li faccio, li assaggio, mi riportano proprio alla mia infanzia, quando li facevamo insieme a mia nonna e a mia mamma. Proprio una cosa veramente bellissima. Quindi, come vedete, non è difficile fare i guefus. Li consiglio davvero vivamente. Quindi, se vi è piaciuta questa ricetta, fate un bel like, e se non vi siete ancora iscritti al mio canale, iscrivetevi e attivate la campanella di notifica, così non perdete nessun video. Venitemi anche a trovare sul sito www.lericette-di-franci74.com, su Instagram e su Facebook, e mi raccomando, condividete il video sui vostri social, passate a trovarmi anche la prossima volta per la prossima ricetta. Ciao!